La Caritas in Veritate affronta il problema del rapporto con la povertà da un punto di vista molto diverso da quello della filantropia e sono due principalmente gli aspetti che differenziano la Caritas in Veritate su questo punto dalla concezione comune. Innanzitutto, la filantropia è nata in un contesto dove si pensava che l'economia non avesse dei risvolti etici, fosse un meccanismo neutro e quindi si potesse fare dell'economia senza appunto questi risvolti, queste preoccupazioni etiche. A quel punto l'idea era che l'obiettivo dell'economia fosse di massimizzare i profitti, naturalmente distribuiti ai capitalisti, e che non ci potessero essere delle remore che in qualche maniera qualificassero questo tipo di attività. Dopodiché i profitti guadagnati dai capitalisti potevano essere spesi anche in una maniera legata ad una benevolenza, ad una simpatia da parte del singolo capitalista nei confronti dei problemi dell'umanità, particolarmente la povertà, eccetera. Quindi una tesi dei due tempi la potremmo chiamare. In un primo tempo l'economia sfrutta le persone a scopo di massimizzare i profitti e in un secondo tempo si può utilizzare una parte di quei profitti a scopo di filantropia. Allora, che cos'è che non va in questa prospettiva? Intanto lo sfruttamento, naturalmente, perché non è mai giusto considerare l'uomo un mezzo. L'uomo è sempre portatore di fini perché è un figlio di Dio ed è un'incarnazione appunto dello spirito di Dio e quindi già di per sé questo non va bene. Ma quello che poi non va bene è che nella filantropia di solito l'atteggiamento è quello dell'assistenzialismo, cioè non si cerca di effettivamente togliere le persone dalla povertà, ma in qualche maniera da impedire che muoiano, insomma. Con il che non si vuole naturalmente dire che i filantropi non abbiano una buona intenzione, ma che l'approccio che usano non è quello che viene considerato dalla Caritas in Veritate corretto. Ma c'è poi un secondo aspetto anche della questione che rende la filantropia qualcosa di non accettabile dal punto di vista della Caritas in Veritate, ed è che il filantropo è lui che decide che cosa potrà andare bene al povero, che cosa potrà andare bene per togliere la gente dall'indigenza. Faccio un unico esempio con Bill Gates, no? Non perché io ce l'abbia con Bill Gates, che per l'amor del cielo ha messo in piedi una fondazione Bill e Melinda Gates con 30 miliardi di dollari. È il suo consiglio di amministrazione che decide qual è il bene del mondo e che, non so, farà vaccinare tutti i bambini dell'Africa oppure metterà degli ospedali Congo piuttosto che in Tanzania, insomma, ma è il consiglio di amministrazione di Bill Gates che lo decide. Allora, questo è qualcosa che non è assolutamente accettabile per la dignità delle persone, anche contro il concetto di democrazia. La filantropia ha anche questo difetto che non può essere approvato ed apprezzato dalla Caritas in Veritate.